In un drappo variopinto tutto il paradosso politico della Spagna, unionismo ed indipendentismo, estelada giallo-rossa e simbolo regale del Real Madrid, club calcistico espressione del potere centrale. Trasferta del Real campione d'Europa e di Liga nella Catalogna, che si è appena dichiarata indipendente, la sensazione che il calcio potesse fare da sfonda involontaria alla rivendicazione politica era forte e temuta, e l'allerta al massimo grado. In realtà il clima di festa per l'arrivo di CR7 compagni da parte dei sostenitori della Casa Blanca è sempre rimasto bello e costante a Montilivi, lo stadio del Girona neopromosso. Il Real Madrid sconfitto in rimonta per 2-1 in questa terra che si è appena dichiarata indipendente dal potere centrale interrompe la striscia di 13 vittorie consecutive in trasferta in Liga e scivola così a meno 8 dalla vetta dal Barcellona. Un tuffo fragoroso e Real come titola a caratteri cubitali la stampa spagnola, con Cristiano Ronaldo non pervenuto sul campo e che fa concludere in gloria la giornata sportiva di tutta la Catalogna. Tuita soddisfatto Carles Puigdemont, il presidente deposto della Catalogna indipendente, perché il Real Madrid è stato sconfitto proprio a casa sua, la culla dell'indipendenza, e durante la festa di San Narciso, santo patrono di questi luoghi, in cui si è scritto ancora una volta un capitolo di storia.